I pigiami così si lasciano No, no Allora, si fa così Allora, si fa così Vediamo così Allora, dal collo Si fa così Poi si fa così Poi mi prendo l'olio Poi mi devo andare in due sentate a finire Si fa così Sempre dritto Allora Poi si fa così Sempre dritto Poi si fa così Sembri dritto Facciamo una cosa Si fa così Adesso ho i pantaloni Così Poi fate così Faccio No, no, no Alla seconda No, no Andreo Devi fare così Sì Devi prendere Devi prendere Così Allora Facciamo una cosa Così Prendiamo Poi Facciamo Così Questo Facciamo questo qua Poi Facciamo questo Lo prendiamo così Fatto Fatto Solo nel figliore Adesso mettiamo qua sopra Fatto Scusate Yuppie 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 Poi rimando Rimace Nella radio E avete Più Slevi E adesso Dove andate? Adesso Mi tolgo Il caldo E Ti puto in giro Scusate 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 Scusate